Gormiti! Potenza degli elementi! Potere del ghiaccio! Combatti! Idros! Restituisci il frammento, Gregg! Ghiaccio le cani! Flora oscura! Ghiaccio le cani! Forte! Incredibile! Gormiti! Potenza degli elementi! Furia del vento! Combatti! Typhoon! Fine dei vostri problemi, guardiani! Typhoon è qui! Qual è il problema? Il frammento! Prendi il frammento! Consideralo fatto! Tempesta furiosa! Sì! Grande! Wow, quella sì che era tantissima energia! Puoi ben dirlo! E te e voi! Gormiti! Superboy! Sempre imbattibili! Gormiti senza limiti! Gormiti raggiungibili! Chi difenderà? The legend is back! The legend is back! Gormiti! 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 Grazie a tutti